Musica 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 Così ragazzi Occhio eh Jacopo parla da dietro eh Musica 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 ma io bello che stai facendo oh all'estate calmo all'estate non lo vienesci non lo vienesci non lo vienesci nooo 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 si, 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 si si, si, si si, si, si si, si si è bene, è bene dai che dove chiede il cambio vieni qua uno qua uno largo e uno dall'altro oh ooo no stavo messi i mani capri stavo messi i mani come si fai eee uomo uomo Dove? A tre, a tre, a tre E' salito, è salito Sto io dietro, andate voi Uomo dietro pure E ti vede Angolo, angolo Regà cambio Ti devi uscire Ti devi uscire E' salito E' salito E' salito E' salito guarda al centro, torna a destra! destra, vai al centro! dai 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 l'ho messi male eh? dai già lì vincente guarda Sebbi dai dai larga il braccio, lo sento posti da niente no no no, meglio fuori, meglio fuori aaaaaah dai Ale dai dai te la faccio male, dai va bene, va bene dai raga dai dai uno che gli dà copertura così giusta gioca gioca continua la nostra vieni Ale vieni al cambio Ale ragazzi saliamo un po' passate la testa guarda assolta tu non c'è valore stai deficiente in mezzo la stagione non c'è ma non ci riesco a farlo non è mai fatto non è mai fatto sui piedi sui piedi è sempre a palla il salto del cangu dietro la linea da palla dietro la linea da palla dietro la linea da palla dai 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 non sbagliamo continuiamo continuiamo mamma mia solo solo si